Con la messa in scena di Around Castedo, il recital di Giovanni Carroni tratto dalle opere di Sergio Azzini si chiude in bellezza il ricco programma dell'edizione 2019 di Prosumonte, un evento ideato e organizzato dal comitato Monte Ortobene Ultima Spiaggia, presieduto da Antonio Costa, che in questi anni ha riacceso i riflettori sul Monte Ortobene, realizzando degli interventi di recupero delle strutture e di abbellimento dei luoghi storici, ma anche proponendo un ricco palinsesto di manifestazioni che hanno riportato i nuoresi e turisti a frequentare la montagna tanto cara a Grazia Deledda, premio Nobel per la letteratura. L'appuntamento con la Cagliari descritta da Sergio Azzini è in programma domenica 18 agosto con inizio alle 19 nel parco comunale in cima al Monte Ortobene, che farà da palcoscenico alla performance dell'attore Giovanni Carroni. Ma sono state tante le manifestazioni realizzate in questa calda estate nuorese, ma anche un monte di yoga che grazie ai maestri del centro Sardegna di Kundalini Yoga ha portato sul monte tanti appassionati di questa disciplina orientale che attraverso una serie di tecniche si pone l'obiettivo di trovare il giusto equilibrio tra corpo, spirito e mente. C'è stato anche un tuffo nella magia del carnevale barbaricino con i piccoli Mamuttones e i Soadores di Mamogliada che hanno dato spettacolo mettendo in mostra con orgoglio il simbolo della propria identità e tradizione. Un'esibizione che ha colpito i nuoresi turisti che hanno applaudito gli eredi di una tradizione che affonda le proprie radici nella notte dei tempi. Ma c'è stato spazio anche per la musica classica, quella portata nella chiesetta di Nostra Signora del Monte dal festival itinerante Tra Mare, Stelle e Magia proposto dall'Accademia Nugoresa de Buenas Artes e che ha visto l'Ensemble Accademia guidata dal maestro Vincenzo Lai proporre un ricco programma di brani tratti dal repertorio di Mozart, Viotti e Rossini.